Illusione. Ogni giorno mi accompagni, talvolta vestita di sogni e mi scorti tenendo lontano gli incubi. Illusione peggiore? Pensare di vivere senza te. Mi consenti di andare avanti, con te amo e odio. La tua fedele presenza mi porta dal pianto al riso. Senza di te la noia e la paura mi assalirebbero. Quando non credo più a nulla e mi sento sola, abbandonata, sperduta in un mondo di sconosciuti. Ogni pensiero che abbraccio, ogni emozione che provo, ti presenti nel mio corpo e l'anima mia ti registra. Il pensiero, vero donatore di vita, mai potrà essere distrutto. Crea ogni momento dell'esistenza, unione simbiotica, anello che collega con la mente di Dio. Illusione, inevitabile specchio deformato che si infrange, realtà e apparenza. Sei dolore che deriva da una speranza svanita, sconfitta che nasce da una fiducia tradita. Sei inganno, beffa, umiliazione. Mi afferri lentamente, mi rendi vittima ad una ingiustizia che non aspettavo, di un fallimento che non meritavo. Offesa e ridicola cerco vendetta. Hai lacerato l'ultimo brandello di speranza che avevo nel cuore, hai strappato le mie lacrime dagli occhi, hai reso stanche le mie membra. Soffrirò ancora per un po', poi però risorgerò dalle ceneri della mia stessa delusione, più forte di prima, pronta a conquistare la felicità che merito. Solo frammenti di vita, colori, luce. Sei lo spettro che si aggira nella vita. Non uccidi e la speranza fai vivere. Cadi come bucce di un frutto, sapore amaro che fortifica l'animo. Con te svanisce la speranza, i progetti, i sogni. Sola in mezzo a vecchi ricordi cerco punti da cui ripartire, momenti per tornare al contatto con la realtà, per iniziare un cammino nuovo. Disorientata, vago tra le impronte piacevoli del passato e l'inquietudine del presente. Tutto è poco chiaro. Cerco di capire, analizzare, riflettere. Torno finalmente a specchiarmi in quell'acqua agitata e ora tranquilla. Vedo me stessa, scelgo un angelo e mi lascio cullare dal silenzio, fragile e forte.